Io a Milano ci sono nato, non mi ci trovo bene, non posso stare in un altro posto e pertanto sì, è l'aria che so respirare, la trovo una città violenta che frequento poco, in definitiva forse parlo male di Milano senza conoscerla, non mi attira, ho delle origini diverse rispetto quelle di Milano perché ho un padre veneto e una madre marchigiana e questi luoghi più agresti, più legati alla memoria, più lontani mi attirano molto, anche se dopo tutta la mia vita si svolge qua insomma. Allora, non so, Milano poi progressivamente è diventata anche un luogo arido intellettualmente, un po' pesante, triste, che non ha quei tipi di germi che trovi dentro una metropoli, magari vent'anni fa questo c'era oppure forse anche dieci anni fa e mi succede anche che il mio lavoro mi porta a lavorare dappertutto, meno che a Milano, non so perché, e pertanto qui non ho relazioni, però è il posto della mia vita.